Salve a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo gameplay Ovvero The Epic Gravity Come vedete finalmente siamo ritornati Con un nuovo episodio di questo Fantastico gioco Che mi ha fatto esaurire In un modo assurdo Ora siamo arrivati qui l'ultima Vaffanculo Allora dobbiamo riuscire a fare qualcosa di buono Almeno in questo episodio Cosa dovrei fare? Ah ok Ci sono riuscito finalmente Una cosa semplice come ho visto Uno, due Ok Ora cerchiamo di non cadere giù Per nessun motivo Dai che possiamo riuscirci Noi siamo Molto bravi in questi giochi Non dimentichiamoci Allora dobbiamo riuscirci ragazzi Ragazzi Uno Due Ma come cazzo ci arrivo lì? Me lo spieghi? È impossibile Allora cerchiamo di fare le cose con calma Ah Ho fatto scusate Ho fatto io un errore Stupido Allora Dobbiamo cercare in tutti i modi Di capire cosa dobbiamo fare esattamente Sì ma è impossibile salire là sopra Come cazzo? Cioè è assurdo Dobbiamo fare qualcosa di particolare Ah forse ho capito perché Non ci ho pensato Forse ho capito ragazzi come si fa qui Allora Allora dobbiamo fare con calma Allora Cerchiamo di far cadere questo Ora Cerchiamo Ecco Dobbiamo fare così Poi aspettiamo Questo Poi saliamo qui di nuovo Ok Non lo so come ho fatto Ma va bene così Non so come ci sono riuscito Allora passiamo avanti Cioè oltre A quello che siamo arrivati Madonna che culo Ok Ci siamo riusciti Abbiamo completato il primo livello In tre minuti ragazzi Un nuovo re Un nuovo Che cazzo succede qui? Help me Ho sbagliato Ho sbagliato Sì è colpa mia Ok Fino a qua ci sono Ok Sembra facile fino adesso No dai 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 Siamo Ok Siamo arrivati fin qui Sembra molto difficile Questo livello Però Dobbiamo riuscire a completarlo In qualche modo Questa sembra Ok Con calma dai Possiamo superare Qualsiasi ostacolo Insieme No Non riusciamo a fare niente Le cose brutte Allora dai Possiamo Riuscirci Ok Dai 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 Noi dai che siamo bravi Dobbiamo fare Uno No Dovevo usare Devo usare La maledetta gravità Mi dimentico Ah ok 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 ho sbagliato io Adesso Maledizione Dovrime riuscirci In questo momento Oddio Mi sono visto morto Per un istante Dai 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 Che palle Ce la posso fare ancora Ce la posso fare ancora Gesù No non ce la posso fare Dobbiamo trovare Un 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 modo giusto Per andare lì No cavolo Che palle Non ci riuscirò mai Così Dai che siamo Siamo già a due minuti Per adesso Siamo a due minuti Solo per questo livello Ho sbagliato io Neccia la miseria L'ansia L'avevo detto Che questo livello Sarebbe stato Molto difficile Ah ecco Vado ci sono riuscito In qualche modo Sì ora come vado lì Ok No aspetta Ho sbagliato Ora non ho sbagliato Che palle Ci sono riuscito Che palle Assurdo Cavolo Cavolo Sali Porco Giuda Dai E ora come faccio Ok Nooo Miseriaccia Che cosa brutta Da dire Miseriaccia Ma dove Era andato così avanti Che ormai Quella Quel coso dietro Non c'era più Ora che devo fare Ok Fare questo In qualche modo Dobbiamo riuscirci Dobbiamo scogitare A un giusto piano Allora Ok Fino adesso Ci siamo No Non ci siamo Per niente Salta Gesù bambino Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Va bene così Sono morto Sono morto Come al solito Questo livello Non lo finiremo mai Dai Spingimi in aria Dai Porco Giuda Ecco Se diciamo cose brutte A Giuda No Io ti odio Ti odio Come cavolo faccio Sto livello Ho sbagliato Vado Io odio Questi livelli Allora Ragioniamoci bene Dai Che possiamo Farcela Per domani Se la smette Di farmi Vaffanculo Muori Tu e tua madre Allora Dobbiamo ragionarci Cerchiamo di andare Qui Ok Stacchiamo qui Ora saliamo qui Andiamo di qua Sono un idiota Ci stavo riuscendo Però no Niente Dobbiamo fare La solita cagata Secondo me ho capito Dobbiamo essere veloci Veloci Appena esce L'altro oggetto Veloce Ecco No No ho sbagliato io Cavolo Cavolo C'ero quasi riuscito Almeno cercherò In questo episodio Di fare Tre livelli Almeno ci provo Che palle però Maledizione Ah le giuste Le solite cose Ora Questo gioco Sta diventando Troppo complicato Per me Cioè in qualche modo Dobbiamo riuscirci Perché io non posso Rimanere bloccato Qui per sempre Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Ti odio Ok Dovremmo riuscirci In questo In questo momento Possiamo riuscirci Ti odio Ancora Ora dobbiamo Salire qui Si Ci sono riuscito Ci sono riuscito Finalmente Ora cosa dobbiamo fare Ah ok Si io non sto capendo Un cazzo Facciamo prima così Allora Dobbiamo stare calmi Ci sono riuscito Ragazzi Ci sono riuscito Abbiamo sbloccato Un archivio Mentre un altro Only in the Twelve Master Grieved Images Save Non so leggere L'inglese Lasciate stare Però Solo capito Solo Il 12 Non ho capito Un cavolo Credo comunque sia qualcosa Di pericoloso Andiamo avanti con questo livello E poi ci fermiamo Ragazzi Ok Ah dobbiamo imparare a volare Che bello Dai che possiamo fare Sembra molto facile Questa cosa Non è vero Scherzavo E come scusa Come faccio poi a salire Lassopra Non ho capito Madonna Speriamo bene Speriamo bene Che riusciremo a completare Questo livello Molto velocemente Ok Siamo andati avanti Sembra livello Per i pazzi Allora Sì C'è la freccia Ok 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 Sì poi Ah Mi ero dimenticato Che potevo usare La forza di gravità Ok Sembra Divertente Questa parte Anche se Ultimamente Per colpa di questo gioco Cioè A causa di questo gioco Ho intenzione Di suicidarmi Molto spesso Non so Se prenderla Come cosa Bella Però vabbè Secondo me dovevo mettere Dove sta questa Precisa In modo che Vengono sempre dritti Ma non vengono dritti Adesso Dobbiamo pensarci bene Allora Forse Qui in atto possibile Così dovrebbe andare bene Spero No Per niente Così dovrebbe andare Si dovrebbe andare Così Speriamo Per tutto il tragetto Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Troppe palle Ma dai Come cazzo ci arriva Adesso lì Impossibile Ho sbagliato Questa parte Questa parte è molto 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 Pallosa Pallosa Due palle Ok Dai Dai Gesù No No Maledizione Io non sopporto più Questo gioco Non lo sopporto più Allora Ti odio Allora Pensiamoci bene Pensiamoci bene No siamo molto Intelligenti Qualche modo Che fa No Così no Non va bene Qualcosa Ho capito come Ok Ok Così Dovrebbe andare bene No Porco Giuda Mi sto scocciando La mia pazienza Al limite Come cazzo Avevo fatto Prima Vado Prima erano Perfetti Avevo completato Tutto Invece no Io dovevo Dove rovinare Tutto C'è un metodo Giusto Giusto Per spingerli Senza Buttarli Giù No Sicuramente No Forse Qui No Eccolo Il punto Giusto Porco Giuda Perfetti Perfetti Ciao A tutti Ragazzi Perfetti Grazie a tutti.